Fede Talla, un altro sponso dei campionati. Ma è qui, una parola della persona. Se ci spista, non è qui, per fare un valentino. Secondo aiuto, un po' di gioco. Terzo, un po' di gioco, un po' di gioco. Secondo aiuto, Massi Pessoa. Primo aiuto, Adoro. In battuta, sui 1-5, Davide Cattellano. E' il nuovo, un punto. E' il nuovo, un po' di gioco. E' il nuovo, un po' di gioco. Un po' di gioco. Un po' di gioco. Un po' di gioco. Grazie. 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 Grazie.